Che stai guardando? Ehi. Hai pensato mai di infilarti in una nave così come questa? Ora, stanotte, mentre i marinai dormono, ti nascondi nella stiva, in mezzo alle casse, oppure nella sala macchine, dove c'è il motore. Poi la nave parte e tu non sai nemmeno dove va. Stai lì, fermo, cerchi di non far rumore. Poi quando ti scoprono, ormai una nave così grande mica torna indietro per te. Ti devono tenere per forza. Un clandestino, uno scappa perché c'ha qualcosa. Sì. Ma sulla nave nessuno lo sa. Non ti conoscono. E poi che gliene frega? E tu non capisci una parola. Il comandante è un vecchio cinese di quelli burberi, piccolo. Quel pizzetto e fuma molto sigaro e c'ha tutte le mani gialle per il sigaro. Lui ti guarda e ti parla e tu non capisci. Due ti tengono e tu hai paura. Sì, ma il comandante non è cattivo, sembra cattivo, però io dico che in realtà è triste, è un cinese triste. Ti fanno lavorare, ti mettono a pulire il ponte, sbucciare patate. Però al prossimo porto devi scendere. In Alaska. In Alaska. Devi ricominciare da capo. E sei solo. Però ti sembra bello. Diventi subito amico di un eschimese. Che va a caccia di foche. Poi un bel giorno. C'è troppo freddo. Troppo ghiaccio. Le foche puzzano. Un'altra petroliera e via. Tanto a loro che gliene frega. Ti amo. E se vai all'hotel Supramonte e guardi il cielo, tu vedrai una donna in fiamme e un uomo solo e una lettera vera di notte, falsa di giorno. Poi scuse e accuse e scuse senza ritorno. E ora viaggi, ridi, vivi o sei perduta col tuo ordine discreto dentro il cuore. Ma dov'è, dov'è il tuo amore? Ma dov'è, è finito il tuo amore? Grazie al cielo, ho una bocca per bere e non è facile. Grazie a te, ho una barca da scrivere, ho un treno da perdere e un invito all'hotel Supramonte dove ho visto la neve. Sul tuo corpo così
dolce di fame, così dolce di sete. Passerà anche questa stazione senza far male. Passerà questa pioggia sottile come passa il dolore. Ma dov'è? Dov'è il tuo cuore? Ma dov'è? È finito il tuo cuore. E ora siedo sul letto del bosco che ormai ha il tuo nome. Ora il tempo è un signore distratto e un bambino che dorme. Ma se ti svegli e hai ancora paura, ridammi la mano. Cosa importa se sono caduto, se sono lontano? Perché domani sarà un giorno lungo e senza parole. Perché domani sarà un giorno incerto di nuvole e sole. Ma dov'è, dov'è il tuo amore? Ma dov'è, è finito il tuo amore? Non ti ricordi più di me? Anzi, Nero, lo sai cos'è che mi ricordo di te? È come dire... aspetta, è piccolo, un particolare. Cosa? Ah. Cosa? No, non te lo dico. E dai, dimmelo. No, non te lo posso dire. Dai, dimmelo. Te lo dico più avanti. Non piove più. Andiamo, è tardi. Ma io vi posso promettere su Dio, ma non solamente su Dio, ma su qualcosa di più, di più superiore, di più... Cosa c'è più di Dio, ragazzi? Eh? Cosa c'è? La notte, ecco. La notte. Io vi posso promettere sulla notte che tutte le volte che sento questo pezzo, che definirei quasi, quasi un'annunciazione musicale, i miei pori si aprono, i miei occhi si umettono di luce nuova e anche le mie sigarette, fumate in questa sfera notturna di megahertz, si fanno sorprendere con gioia dalle mie labbra che boccata dopo boccata le prosciugano di ogni dignità. Io godo, e se godo, ragazzi, godissimo. Solo il pensiero di stare con voi notte dopo notte, notte per notte, notte divisa la notte, notte elevata la notte, mi fa bollire come un fiordo. Io vi guardo e vi sento e vi ammiro. Vi ammiro perché sento le vostre anime strappate, i vostri sani sorrisi bugiardi, i vostri cigoli impietosi, vedo tutto. Vi vedo uno per uno, insonni e felici. Ma dov'è? Dov'è il tuo amore? Ma dov'è? È finito il tuo amore?